Come? Bono? Ang daming bata. Bravo! Lisa, guarda non. Più schiacci, più succo avrai da bere. Guardate un po', il picciolino. Vediamo. Sì, scendeva il legno, schiacciava tutta l'uva e vedete, finiva qui e veniva tutta la scorta. Quindi dopo con dei catini di legno, dai a casa. Questo si chiama il torchio. Una volta l'uva veniva schiacciata qui e usciva che cosa? Il mostro. Dai, andiamo. Mettilo poi così, bravo. Qui si fanno il vino. Meglio. Scusate, spazio, i genitori li facciamo scendere. Ah, facciamo scendere, noi scendiamo, ma. Questi ci mettono proprio adesso. C'è vino questo qui dentro. Rosso ko, nero. Oh, ayan. Lagayan ng mga wine. Lagayan ng wine. Nasa pabrika tayo ng pagawaan ng wine. Paglagay sa bote. Ayan. Pangbote, no? Ganda, di ba? Ganda, oh. Arte tayo ng anuhan ng mga bote. Yan. Ganda. Malinis. Super linis. Oh. Linis. Ang ganda talaga. Ang ganda. Pabrika Garopoli ng Ancona. Pabrika ng wine. Kaya paano mabebenta ng 1 euro o 60 pesos sa Pilipinas 100? Ang daming proseso. Okay, thanks for watching. Yan.